Sì, sono buono, nevi? Eccolo, dai, uno sentito, c'è un lungo là dentro, eh. Eccolo, dai, la lotta, eh, ce l'hai la lotta. Bravo, bravo. Eccolo, bravo, bravo, c'è bravissimo, eccolo, non ce l'hai in mattella, non ce l'hai in braccio solo, eccolo, dai che li senti, stai in giro, stai in giro, bravo, c'ha due punti, l'hai visto? Forza sta guardia, vai, vai, fai te, fai te, fai te, due punti, potente, braccio a cammi, vai adesso, metti il ritmo, dai che lo senti, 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 inizia il ritmo. Inizia a fare terra, braccia a cammi e porta a terra, c'è la lotta, sei bravo a lottare David, dai, con i tuoi colpi c'è questi colleghi. Eccolo, vai David, vai, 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 vai David, vai, vai, vai a proiettare. Grazie. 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 esplosivo anche giù bene bravo usa la spalla per mettere pressione vai stop vai vai con l'occhio dai dai vittor non spregare forza per portarlo vai va con calma vado a staccare pisa quella gamba sinistra tua pisa quella gamba sinistra staccati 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 eccolo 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 quando parti esplosivo ce l'hai ce l'hai ecco eccolo non ce l'hai più dai dai che non ce l'hai più dai dai vittor dai dai vittor dai dai vittor dai vittor dai dai vittor in cima eccola in cima dentro la testa ecco la testa e scriva quel brazo se ce l'hai carterla sei già su attiva e scriva quel brazo ma guarda se ce l'hai eh quello ancora dai vittor dai vittor a sinistro dai vittor dai vittor dai vittor scusa scusa dai sei dai 100 anche su una anche su una dai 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 13 2 su una 2 su una dai eccolo dai staccati vai in mezzo dammit staccati lavora lì stacca la città bravo Alex adesso stacca quella testa usa la tua testa rientra con la testa dai sopra martella eccolo dai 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 bravo otto la schiena eh Alex non lascia l'andante metto la gamba metto la gamba eccolo dai staccati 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 fai tu bravo staccati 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 dentro la bacia stupenda staccati usa ste braccia spingi lì la testa spingi lì la testa no è martella sempre lo ce l'hai Manca un minuto David Staccati David ti devi staccare Manca meno di un minuto Continua lì Continua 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 Metti sto ginocchio potente Metti sto ginocchio potente Senti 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 Chiudilo Dai David Senti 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 Senti